ragazzi questo è un confessiamoci ma questa volta mio voglio finalmente liberarmi di un peso che non ho mai detto a nessuno ragazzi abbiamo di questo nuovo episodio di confessiamoci allora stavo andando in moto un giorno e pioveva è successo tipo qualche anno fa non mi ha detto a nessuno e avevo la gomma con il battistrada cioè praticamente la liscia no pioveva e a un certo punto il semaforo di fronte a me scatta rosso però andavo non so avevo paura perché per terra era bagnato avevo paura di frenare perché sapevo di aver la gomma liscia e allora ho tirato dritto passando col rosso un secondo dopo la luce della polizia che arriva e mi ferma e e allora mi fermo accosto la polizia di acqua e dice sei passato col rosso e io ho detto sì ma solo perché avevo la gomma liscia e quindi avevo paura di scivolare quindi mi hanno fatto la multa sia per il rosso che che per la gomma liscia e ho speso e ho pagato 250 euro e i miei non l'hanno mai saputo e questo era cioè non avrei dovuto dirgli della gomma liscia ma io guardo te se ti incrocio in strada incrocio le dita io di sicurezza c'ho solo l'uscita sei la notte più bella di tutta la vita e vorrei consentire ciao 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 ciao